Coppa Italia della Lega Pro va al Cosenza, 10.000 al San Vito per la storica finalissima del trofeo nazionale, finisce 1-0 per i padroni di casa che già all'andata in Lombardia si erano imposti per 4-1. Il gol partita arriva al 34esimo con Simone Ciancio, è stato un match equilibrato con gli ospiti che nel recupero sfiorano il pareggio, alla fine la gioia è tutta dei rosso-blu e così dopo il trofeo anglo-italiano in Cosenza scrive il suo nome nell'albodoro della Coppa Italia, prima squadra calabrese a centrare questo traguardo.